Ora proseguiamo, ritorniamo nella poesia internazionale e abbiamo ora Jorge Esquinca, poeta messicano, che ho il piacere di salutare. Grazie Jorge, thanks for your coming. Accomodati pure. Damiano Abeni, che insieme a Moira Egan ne ha tradotto un poemetto di cui oggi parlerete. Oltretutto, mettiti lì tranquillamente. Ah no, allora scusa, Damiano mi dicono qui è unità a questo punto. E invece Valeria Sismondo, giusto, l'interprete. Buonasera, prego, si accomodi. E vi lascio chiacchierare. Ci rivediamo al termine di Jorge. Grazie mille. Allora, l'anno scorso, credo proprio qua, il poeta Mark Strand mi ha raccontato che per quanto lui amasse la poesia di Rilke, non la riusciva più a leggere perché aveva detto: ho letto una sua biografia, era un uomo terribile, cattivo, maligno. Insomma, io non so se sono d'accordo con Strand su questa cosa, ma nel caso di Jorge Esquinca siamo assolutamente al lato opposto. Ho conosciuto lui e ho detto: un uomo così amabile, interessante, spiritoso, buono, devo assolutamente leggere le sue poesie e ho avuto la fortuna di farlo. E poi durante una residenza al castello di Civitella Ranieri in Umbria abbiamo anche avuto occasione di lavorare insieme e di fare queste traduzioni che poi vedrete. Allora, siccome non abbiamo una grande familiarità col panorama poetico messicano, per quando si conosca Octavio Paz e Inés de la Cruz. Jorge, la tua poesia, cosa c'è nella tua poesia e come la tua poesia sta in questo mondo messicano que noi conosciamo poco? Bien, primero quiero dar las gracias y decir que lamento no hablar italiano, pero quiero dar las gracias a Vincenzo Mascolo y a la Fondazione Roma por esta invitación para estar aquí con ustedes. Mi dispiace non parlare italiano, ma comunque voglio ringraziare Vincenzo Mascolo e la Fondazione Roma per avermi invitato a questa manifestazione. Bien, voy a tratar de resumir un poco porque la pregunta que me hace Damiano es un poco compleja. Sì, cercherò di riassumere un po' perché la domanda che mi ha posto Damiano è un po' complessa. Durante la primera mitad del siglo XX en México surgió una generación de escritores y poetas que cambiaron radicalmente el panorama de la cultura mexicana. Durante la prima metà del XX secolo in Messico nacque una nuova generazione di poeti e scrittori che hanno cambiato proprio il panorama messicano. Esta generación se llamó Los Contemporáneos porque ese era el nombre de la revista donde publicaban todos ellos. Questa generazione è stata detta i contemporanei perché era il nome della rivista sulla quale pubblicavano tutti loro. Diré unos cuantos nombres: Javier Villaurrutia, Jorge Cuesta, Gilberto Owen. Dirò solo qualche nome: Javier Urrutia, Jorge Cuesta, Owen. Y esta fue la generación que abrió las puertas de la cultura mexicana y comenzó a volverla una cultura internazionale e cosmopolita. E questa è la generazione che ha aperto le porte della cultura messicana trasformandola in una cultura internazionale e cosmopolita. Inmediatamente después de ellos surge la figura imprescindible de Octavio Paz. Dopo di loro, immediatamente dopo, nasce l'imprescindibile figura di Octavio Paz. Pero Octavio Paz no fue el único poeta importante en ese momento, digamos en la mitad del siglo pasado. Ma Octavio Paz non è stato l'unico poeta importante a metà del secolo scorso. Es necesario mencionar cuando menos a uno más, el poeta Jaime Sabines.
imprescindibile menzionarne almeno uno che è el poeta Jaime Sabines. Jaime Sabines, il poeta Jaime Sabines. Un poeta diametralmente opuesto a las ideas y el concepto que tenía Octavio Paz de la poesía. Un poeta diametralmente opposto rispetto alle idee e al concetto che aveva della poesia Octavio Paz. Son dos figuras importantísimas y podría decirse que hasta complementarias. Sono due figure molto molto importanti e oserei dire complementari. La poesía de Octavio Paz, más intelectual, La poesia di Octavio Paz, che è più intellettuale, y la poesía de Jaime Sabines, más cercana a la carne y el hueso de las criaturas. e quella di Jaime Sabines, che è più vicina alla fisicità, alla pelle, alle ossa della cultura. A partir de ahí surge una especie de gran renovación de la poesía mexicana. E da quel momento nasce il grande rinnovamento della poesia messicana. Y yo pertenezco a una generación que nace justamente en la mitad del siglo pasado, en los años 50. E io appartengo a una generazione nata proprio a metà del secolo scorso, negli anni 50, y que recibió de una manera que me parece benéfica estas dos influencias. e che ha avuto, secondo me, grandi benefici da queste due influenze. Bene, e oggi questo poemetto che è formato da frammenti in prosa e che ha un argomento, una base, parla di Paolo Uccello. Quindi qual è il motivo che da una parte ti ha portato ad adottare questa forma e dall'altra quali sono i tuoi legami allora con culture come quella italiana o anche altre culture che possono essere state importanti per te? Per te. Sí, es un poema que debo remontarme muy atrás en mi historia personal para explicar cómo surgió. Per spiegare come è nato questo poema devo andare molto molto indietro nella mia storia personale. Mi padre era un poeta y un pintor apasionado. Mio padre era un poeta e pittore appassionato Y había siempre en nuestra casa una pequeña biblioteca donde un día, siendo yo muy niño, encontré un fascículo de una colección, de una enciclopedia, donde se reproducían pinturas de Paolo Uccello. Avevamo una biblioteca molto ricca a casa e io da bambino proprio trovai in questa biblioteca un fascicolo che riproduceva alcune tavole di Paolo Uccello. Quedé fascinado con las tres tablas que reproducen la batalla de San Román. E sono rimasta affascinato dalle 3 tavole che riproducono la battaglia di San Romano. Muchos años después, cuando vine por primera vez a Europa, uno de mis propósitos principales fue mirar estas 3 tablas. Sì, molti anni dopo, quando per la prima volta venni in Europa, uno dei miei scopi principali era proprio andare a vedere personalmente queste 3 tavole. Y pude hacerlo. Una de ellas está en Florencia, otra en París y la otra en Londres. E sono riuscita a farlo, pur se le tavole sono una a Firenze, una a Parigi e la terza a Londra. Pero no comencé a escribir el poema ahí, Ma non ho cominciato allora a scrivere questo poema, sino con el detonador que fue para mí leer un poema del poeta francés Antonin Artaud, ma il detonatore, diciamo, che mi ha spinto a scriverlo è stato uno scritto del poeta Antonin Artaud, que hace un bellísimo retrato de la figura de Paolo Uccello, che fa un bellissimo ritratto della figura di Paolo Uccello, opuesta a la que nos legó Vasari en sus vidas de pintores. assolutamente opposta rispetto a quella che Vasari ci ha tramandato nelle sue vite dei pittori. Entonces comencé a escribir este poema que lucha con el lenguaje. E allora ho cominciato a scrivere questo poema che, diciamo, lotta con il linguaggio. Es una batalla
con las palabras, È una battaglia con le parole, por desarticular el lenguaje. una battaglia volta a disarticolare il linguaggio. Los cuadros de Paolo Uccello están perfectamente articulados I quadri, le tele di Paolo Uccello sono perfettamente articolate y yo quise, partiendo de ellos, partiendo de las imágenes que están pintadas ahí, hacer que esto se convirtiera en una batalla con las palabras. e partendo proprio da queste immagini di Paolo Uccello io ho cercato di far sì che la pittura si trasformasse in una battaglia con le parole. Tiene cierto sentido del humor también. C'è pure un certo senso dell'umorismo. No es una cosa demasiado solemne, no quiere ser solemne. Non è né vuole essere niente di troppo solenne. Y bueno, la segunda parte de la pregunta de Damiano, precisamente a partir de esta influencia de apertura al mundo de la cultura mexicana, yo he podido abrevar en distintas corrientes poeticas. E per quanto riguarda la seconda parte della domanda di Damiano, proprio per via di questa apertura della cultura messicana io sono riuscita ad abbeverarmi da diverse correnti culturali. Me interesa muchísimo la traducción de poesía. E mi interessa moltissimo la traduzione delle poesie. Y he podido traducir la obra de algunos poetas franceses y de lengua inglesa también. E sono riuscita a fare la traduzione di poesie di alcuni poeti francesi e anche di lingua inglese. Y por supuesto el traductor siempre se enamora de la materia de la que traduce. Ovviamente è normale che il traduttore si innamori sempre della materia che sta traducendo. Y que pase a formar parte de su vida interior. Che poi passa a diventare parte della sua vita interiore. Ok, allora siamo pronti per ascoltare la lettura di Jorge.